Sarda, italiana, catalana, e con due animali, sarda e catalana, ottereso della nascita e aliguereso del diritto. Questo è il poeta profumato di questa minoria catalana, e non questa aliguerà e bia, ma viene già in Catalunia e in questa isola al Balearese, che li stranzano desideri, tanto da il residuo in sudamizza i venti da questa generalità di Catalunia, la crea di San Giordi, su premio più importante oferito da questa cultura catalana. Sende, ottereso, associato alla poesia da Isolmanno del suo passato e ha definito il strumento di questa lingua di Saliguerà. Vincitore di su premio, ottereso, ha pubblicato, da su 1990, Kimber Regoltal di Poesia, Poesia in l'Arc del Dias, Non canto le mie mans, Animes preziosi. Su tema ricorrente di questa poesia sua è la terra, archetipo antico e sempre nuovo di questa esistenza umana. La terra è una persona, e di questa gara è un poeta e scomodo lavoratore o amante, figlio o grande. e su sversoso la cantana che è un rosario con suo ritmo asciutto della spregatoria. che è un poeta e scomodo lavoratore. e sono un poeta e scomodo lavoratore. o che è un poeta e scomodo lavoratore. prima, come si può uscire, e poi poi due vaeda si si vuole rossa. Antoni è stata una sorpresa questo ricevere questo premio in italiano no, poi poi non è salvo adesso è nato di un ottieri è fatto un anno fino a settimana di vent'anni ha potrezzato la terra dei figli del suo campo di ottieri e è un universo mio poetico è proprio figli la terra ha pubblicato già sei libri e non mi ha dimenticato la mia limba materna però non ho vado solo catalano che ha conciugato una femmina salichera ha studiato sul catalano salichereso provo che conoscere fino a sottotteroso faedoso catalano e già ci sono i baleares a per recitare come la prima poesia che Dio ha scritto nel 1991 e questa è la prima poesia che ha iniziato sul mio itinerario poetico, per recitare in italiano e poi in catalano. Non voglio i miei versi chiusi in un cassetto, vogliono che vadano per le strade, nei cortili, tra i panni stesi al sole, a sciogliere il gelo nel cuore della gente. Mi hanno fatto rinascere e voglio vivere, godere anche i giorni di pioggia, il tedio dell'inverno, quando la luce si fa piovare. E sapere che verrà ancora il sole e altri versi saliranno dagli abissi che ribollono di parole, quando le mie ossa saranno radici nascoste, i miei canti saranno ancora per le strade. Qualcuno li ascolterà, altri no, ma vivranno come la mia anima. non voglio i miei versi chiusi in un calasso, voglio che vanno per le strade, per le strade, attraverso il sol e la roba estesa. E' la roba estesa, il sole, ad aspettare il gelo, al cor della gente. Ma'am fettara nascer e volviura, gaudita ambe, lo tede dell'inverno, lo dia delle pluggias. E sapere che che vendranno ancora il sole e altri versi, montaranno dei abismi che bulli di parole. Quando i miei ossa saranno raguinasi amagati, i miei canti saranno ancora pescarelli, alcuni li ascoltaranno, altri non, ma vivranno con la mia anima. Grazie a voi, migliattori. Grazie a voi, migliattori. Grazie a voi, migliattori. Ringrazio la giuria che ha avuto questo pensiero di darmi questo premio che io ricevo con grande contentezza. Veramente grazie. Grazie a voi, migliattori. Grazie. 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 Grazie.